lei scema, scema e pazza, e tu pure. Ma no, no qua. Ha solo delle piccole manie, ma cura la gente con i rimedi delle fatte. Parla come un cane inesistente e gli dà pure da mangiare. Però è una persona squisita. Basta prenderla. Penso già da quale verso la vorresti prendere. Meglio lasciar perdere. Lasciamo perdere, ma comunque è pazza. Siamo sicuri che... Ma perché quel magistrato ce l'ha giurata? Beh, parla per te, io non c'entro. Guarda, da 50 anni a dorso duro non ci metteva più piede nessuno. Piantiamo 2 vigne e apriti cielo, la catastrofe. Beh, non hai piantato solo 2 vigne, hai fatto demolire tutti i muretti a secco. Muretti a secco, marogne, solo marogne. E sai che cosa gliene importa il popolo delle marogne? Niente. Noi invece, caro mio, in quell'era di marogne abbiamo prodotto, eccolo qua, il dorso duro doc. Caro Pierfilippo, primo premio nella rivista New Wine, altro che marogne, alla salute. Ma c'è chi dice che le marogne sono la nostra muraglia cinese. E ancora quell'architetto, sai che paura mi fa l'architetto? 80.000 bottiglie esportate negli USA e quello ci rimbrotta ancora con la sua morale sulle marogne, ma che vada a farsi bene. Penso che dovremmo ricostruirle. Cosa? E per farne che? Le marogne aiutano il terreno, lo scaldano la notte ridistribuendo il calore assorbito durante il giorno. Inoltre tutelano la biodiversità. Ehi, piano con questi paroloni, ma che cosa stai dicendo? Leggi qua. Mantengono l'equilibrio ecologico. Tutelare una marogna è tutelare la biodiversità. Sono tante le specie vegetali e animali che popolano le pietre dei muri. Muschi, felci, licheni, preziosi indicatori di qualità dell'aria, e poi millepiedi, arachnidi, insetti e persino Ieghira, che trova confortevole andare in letargo tra le pietre di una marogna. Ma che stronzo! Non sono stronzate! Parli come la tua amichetta Santone ed erborista e demente. Cavolo, non è né Santone né demente! È solo un po' egoista. Sì, appunto, un punto di cultura con la Q maiuscola. Tu non vuoi capire. Oh, no, ci stanno pure i ghiri lassù, ecco perché ti accori tanto. Dormono loro e dormi tu. E buonanotte. Ma chi li spreme i soldini dalle marogne, eh? Chi li paga i conti? Ma smettila! Sì, presto tirare la croce addosso sottoscritto, su, dai. Ho anch'io i miei progetti. Ah sì? E sarebbero? La villa è intestata a me. Posso farne quello che voglio. Ma i campi sono di tutti e tre. E il nonno è a usufrutto. Il nonno è d'accordo? Come d'accordo? Allora hai letto il testamento? L'hai letto? No, non l'ho letto. Ma un'idea ce l'ho. Un'idea? Allora sentiamo, sputala questa idea. Dai. Pensa, Osvaldo, in questo angolo di paradiso la sorte ci ha affidato una visita. Fra boschi, prati e vigneti, sopra di noi? Il nonno? No, il cielo. Il cielo? Forse stai guardando proprio in alto. Lasciami dire. Ti lascio dire, ma che ce ne facciamo del cielo sopra di noi? Lascia perdere il cielo. Costruiremo la casa dell'arte. Poeti e artisti verranno qui ad ispirarsi, immersi in una natura incontaminata e potranno curarsi con le erbe. Vuol dire avvelenarsi con le erbe. Magari tutto carico mio, ma stai fuori di testa, tu bello. Ho altri progetti, io per la villa voglio trasformarla in un centro congressi. Ci faremo un sacco di soldi. Ma tu pensi solo ai soldi! Ma la poesia, la natura... L'unica natura che a me interessa è la natura morta. O tutta più agonizzante. Ma scusa, ma cosa serve la natura incontaminata? Su, ma niente, non produce guadagni sostanziosi, per cui bisogna tagliare, eliminare, bisogna essere pratici. Appunto, ricostruirò le marogne, i boschi e i prati e ci farò un maneggio. L'unico maneggio tu lo puoi fare al fondo schiena della demente. Io non sgancerò un soldo. Poco male, userò la mia parte di eredità. Finché il nonno è vivo non lo puoi fare? Non vai mi d'accordo? Ma allora siete tutti imbecilliti in questa casa. Tu e anche quel vecchio sbagnito. Cigakunei gapele! Sentito? Non è d'accordo? Ah, va, vai a farti benedire. Tu con le tue marogne e lui con le belle dei shogunei. Aia! Non ti scordare, sto bene. Mettiamoci qui. C'è una luce migliore. Che sai dove veniva su che saladeo troppo nasce? Oddio, Dio, stai male. No, Ah, capisco. no. Sto semplicemente attuando la richiesta di Carola, il dialetto. Non ci ho capito niente. Ma è tanto bello. Carola, finalmente è giunto il momento di attivare i nostri piani.
Villa Orsi diventerà la casa dell'arte e della poesia. Intellettuale premi Nobel? Sì. Premi strega? Sì. Premi troppo! Confermo. Beh, che cos'è questa novità? E tu cosa c'entri, Carola? Tuo zio mi ha nominato consulente per l'erboristeria. Confermo. Sarò inoltre responsabile delle relazioni e tante altre cose ancora. Non è vero, Pierfilippuccio? Confermo. Aiosa. E fammela sentire questa tua laurea. Aura! E non la devi sentire, la devi percepire. Che diamine, fammela percepire allora. Fammela toccare. Zio! Mi sto solo applicando. Che ci posso fare se mi piace la sua laurea? Zio Pierfilippo! Guarda, non avrei mai detto, un intellettuale come te. Pure Petrarca, sai, quando vedeva laurea. Clotilde è l'ora del tè. Io sono di là del salottino. Magari porta anche i due biscotti che inzuppiamo insieme. Ma vai a bucciare i biscottini, va là. Dove eravamo rimaste, Carola? Capitolo 1, le fate dei fiori. Le fate dei fiori sono molto fiorite, fiorose, fiorenti. Floreali potrebbe andare bene, eh? Brava, cara! E spuntano a primavera sulle corolle dei fiori. Forse suonerebbe meglio corolle dei fiori. Certo! Che perfetta padronanza di linguaggio, impossibile ingannarti. Brava! Ma ci pensi tu a metterlo giù bene? Sì, Carola. Li possiamo distinguere in merito al colore del fiore al quale si riferiscono. Piante dei fiori. Bravissima! Ma ci pensi tu a metterlo giù bene? Sì, Carola. In quanto le loro qualità, bla bla bla. Pensaci tu a metterlo giù bene? Per oggi sono stanca, può bastare? Fai attenzione alla tua aura. Sento delle strane vibrazioni. Vai, che pesci mi va. Cara cuginetta, qui tutta sola? Ho sentito che stai per spiccare il volo. Sì, lunedì devo tornare a Milano per un provino. Chissà. Ti prenderanno occhi chiusi. Anzi, a parte, hai una carrozzeria da schianto. Ma Gracco, sono tua cugina. E allora, mica sono cieco. A Milano sapranno valorizzarti. Valorizzarlo. Sempre che tu sia disposta a... Ah, guarda, sono disposta a tutto io, E non me ne vergogno. Ho già posato succinta per un calendario. Lo so. E uno anch'io. Ah, hai capito il cuginetto? Temo che stavolta però non basterà succingere. Stavolta vorranno un assaggino. Ah, tu dici che vorranno un assaggino? Ecco, sei il solito maialone maschilista. Il sistema, baby, questo è il prezzo del mondo dello spettacolo, è spietato. Vabbè, quindi se ho ben capito, per sfondare nello spettacolo io dovrei accettare... Appunto. Vabbè, per l'arte. Per l'arte? Mi sacrificherò? Sì, mi sacrificherò. Ci avrei giurato.